Sì, sì, si Sì, sente. sì, sentiamo. Si vede anche il PowerPoint. Sì, si La vede. slide si vede? Ok. Allora iniziamo questa seconda parte del laboratorio Brasile di quest'anno. In questa seconda ieri abbiamo parlato di razza. Quest'oggi parleremo di razzismo. Eh, Vorrei fare alcune osservazioni. Evidentemente il seminario si chiama Laboratorio Brasile e stiamo camminando pian piano ad affrontare dei temi che sono più collegati al mio paese, ma anche questa volta io farò quasi un, un- un- eh, faccio una spiegazione ancora più teorica su questa questione del razzismo, anche facendo vedere il mio percorso per comprendere questa questione. Eh, eh, la prossima settimana, quando affronteremo più schiavismo e capitalismo, allora lì il Brasile entra più concretamente perché dobbiamo spiegare il ruolo dello schiavismo nella formazione della società brasiliana e conseguentemente del capitalismo. Oggi io inizierò da una lezione che avevo fatto, che facevo per l'introduzione all'antropologia culturale, per antropologia culturale. E vi vedrete anche come impostavo questo argomento e poi come imposterò oggi la discussione su razzismo strutturale. Eh, Vedrete di quello che noi abbiamo parlato ieri, c'è questo riassunto di cosa sarebbe, da dove viene il concetto moderno di razza. Il cambiamento. Ieri noi abbiamo visto che era un concetto instabile, era passato, transitato da un concetto nato nella botanica, negli studi dell'animale, poi nel Medioevo, poi entrato proprio legato alla fine delle società aristocratiche, la nascita della borghesia è cambiato, la riconquista in spagnola e la conquista europea dei paesi del Nuovo Mondo, arrivando anche alle classificazioni delle scienze naturali e dell'illuminismo per arrivare all'impresa coloniale. Siamo andati un pochino più avanti facendo vedere che il concetto di razza era la base delle guerre mondiali del secolo scorso. No? Questa è una mappa eh, del 1920, una distribuzione di questo Lothrop Stoddard, no? L'onda del colore contro la supremazia bianca nel mondo, dove fanno vedere quasi la supremazia bianca. In questo periodo è che nasce il concetto di razzismo. Non esisteva, come ho detto ieri, il concetto viene dopo, il razzismo già esisteva. Come razza, tutto che era rappresentato come razzismo già esisteva da molto tempo. Eh,
ma è in questo periodo, all'inizio del secolo scorso, 100 anni fa, che nasce il concetto di razzismo. Il concetto di antirazzismo nasce tra 1930 e 1940 con la selezione di Hitler al potere in Germania. Per cui noi trattiamo di concetti che hanno 100 anni. E qua vedete che questo è negli Stati Uniti, che già si affaccia a essere la potenza mondiale, principale potenza imperialista mondiale, e tipo di collocazione, il tipo di argomento, no? È l'onda che avanza sulla supremazia bianca. Allora fa vedere i bianchi, chi sono i rossi, fa vedere gli yellow, i brown, i black e gli americani nei colori, nei diversi colori. Il razzismo non è unico, le teorie razziste sono diverse. Esistevano delle teorie razziste prima del 1920, ma noi non si chiamavano così. No? La prima parte proprio dal determinismo biologico, l'idea che la presenza o meno di alcuni caratteri fisici in un specifico gruppo umano implichi anche una serie di caratteristiche mentali o culturali. Allora, chi è basicamente quello riquadro che ho dato di Linneo ieri, no? L'americano testardo, il bianco sanguigno, che è guidato dalle leggi, il nero flemmatico, eccetera, eccetera. Il giallo astuto, quello è il colore della pelle, basicamente il colore della pelle determina biologicamente anche un carattere. Evidentemente questo, che era quello di quella mappa anteriore, determina anche la supremazia dei bianchi. C'è anche il poligenismo, secondo il quale la differenza tra le razze è la prova di un'origine multipla della specie umana, per cui qua entrano anche le teorie fantasmagoriche dei figli di Sem, o che di ogni parte del pianeta ha una creazione per poligenismo, sempre questo, c'è sempre un carattere scientifico dietro queste teorie, presuntamente scientifico, e Gobineau, che poi noi torneremo a parlare perché ha vissuto in Brasile e lui è stato principalmente quello che ha combattuto il meticciato in Brasile, cioè che sarebbe delle razze deboli. Lui era ambasciatore francese durante l'impero, la monarchia brasiliana nel secolo XIX. Allora, per lui c'è la razza ariana, virtù, onore, spiritualità, la razza gialla, materialista e priva di pensiero metafisico, Confucio che lo dica, razza nera, agissi per istinto e non per intelletto. Potrei mettere, questo come facciamo, potrei mettere qua anche il razzismo spirituale di Evola,
Voi sapete chi è Evola? Conoscete il ministro della cultura Giuli, no? Lui si dice filosofo e la sua tesi è su Evola, Julius Evola, che il suo razzismo spirituale è praticamente portare sullo spirito, sulla spiritualità esiste una differenza spirituale tra le razze ariane e non ariane. È filosofo tantissimo collegato al fascismo e poco che oggi ritorna a essere parlato per questa coincidenza con il ministro della cultura, che ogni tanto fa delle, delle dichiarazioni un po' confuse, prendendo spunto dagli scritti di Evola. Per cui si potrebbe mettere anche qua, no? Ma la principale conseguenza di questi razzismi, conseguenza materiale, fisica e che si è provato, è stato la eugenetica, l'eugenismo, no? Che partiva da supposizione, da pretesa supposizione scientifica, no? La legge biogenetica fondamentale, l'ontogenesi, la storia dell'embrione, come si sviluppa l'embrione, è una breve e rapida ricapitolazione della filogenesi, la storia della razza, no? Determinata dalle funzioni dell'eredità e dell'adattamento, mantenimento. Lui si prova con questo a dire che si può manipolare geneticamente gli esseri umani per creare una razza superiore. Questi studi, questa teoria è stata ampiamente applicata durante il nazismo. Si proponeva l'obiettivo di mettere a punto dei metodi di selezione artificiale finalizzati a migliorare la specie umana e a eliminare le tare ereditarie. Non è solo stato teoria, è stato anche pratica effettiva. Il medico nazista che poi si è scoperto è morto in Brasile, Meneghelle, da cui ci sono anche c'è un film un po' fizione, i bambini del Brasile, eh, dove si vanno a vedere gli esperimenti che si facevano per creare delle, una, una razza umana diversa. I razzismi sono collegati, abbiamo detto, anche all'impresa coloniale, neocoloniale, no? Che è allora legittimato con le tesi della missione civilizzatrice per elevare le popolazioni inferiori. Vedete qua dei giornali italiani del secolo scorso, della prima metà del secolo scorso. Si vede qua gli italiani che portano gli strumenti che entrano dentro il territorio africano per civilizzare, si vede anche in questo giornale illustrato dei viaggi, i colonizzatori che arrivano per portare benefici a delle persone che stanno male. Il principale contributo in termini di pubblicità è stato fatto
da questo manifesto del razzismo italiano e di questa rivista chiamata La difesa della razza, e vedete, no, a destra proprio numero 1, no? Il numero dove si vede che si divide con la spada il bianco, la statua bianca romana possibilmente, dal ebreo fatto dagli stereotipi del naso aquilino, tutto, e dal nero. Questa rivista, che era diretta da Telesio Interlani, ebbe come segretario Giorgio Almirante, il fondatore del Movimento Sociale Italiano, e tra i collaboratori ci sono stati anche Giovanni Spadolini, poi ministro, se non mi sbaglio, anche primo ministro della Repubblica Italiana del dopoguerra, e anche Amintore Fanfani, celebre capo della DC. È uscita dal 38 al 43, era quindicinale, ha avuto 117 numeri e il suo record di vendita è stato quando ha venduto 85.000 copie, che per quell'epoca era una cosa molto grande. Qua ancora dei esempi della difesa della razza, vedete sempre la, la, la Repubblica, il fascismo, l'Italia che viene, che deve essere, di cui il nero e l'ebreo vogliono trascinare con sé, no? Questa giornata del giocattolo italiano dove il colono batte e butta fuori il negretto, o la rivista che era, il fondatore era Benito Mussolini, Gerarchia. Rassegna mensili della rivoluzione fascista. Questo io non avevo nella mia lezione, l'ho scoperto questa settimana. Questo è un mappa che è uscito intorno dall'inizio della prima guerra. Quali erano gli obiettivi dell'imperialismo italiano per la guerra in Africa? Quello che vedete in in arancione sarebbe la Grande Italia, che avrebbe comportato avere la penisola, le isole, più la Tunisia, Tripoli, che erano occupate dall'Italia. E il grande impero italiano sarebbe, le colonie sarebbero quella con la linea verde, che prendeva tutta la Libia, l'Egitto, va fino a quello che poi dopo è il canale di Suez, fino all'Oceano Indiano, no? Nel senso che va fino alla Somalia, Mogadiscio, va tutta questo Sudan. Queste sarebbero le pretese dello Stato italiano per la guerra e per il suo futuro di impero. Per cui non parlo del Brasile, ma voluto anche mettere questo in quadro, che dentro di questo movimento del razzismo, del fascismo, molto negato in Italia, c'erano anche delle pretese economiche, territoriali, imperiali, concrete, che non sono andate avanti. In quel momento l'Italia aveva appena perso in Etiopia la sua base, il suo
l'approccio che partiva dall'Eritrea, che è stata colonia italiana. Allora, io definivo razzismo con queste, dentro anche di un programma, di un corso, con questi 4 punti. Un atteggiamento di autocelebrazione della propria superiorità e di disprezzo per gli altri. Sembra molto chiaro, un prodotto del senso comune, nel senso che c'è semplici apparenze, io guardo una persona perché non esiste alcun criterio scientificamente fondato della nozione di razza. Questo nella lezione scorsa avevamo contestato con le ricerche di cavalli sforza, genetica di cavalli sforza. Un veicolo di stereotipi diffusi e persistenti connessi a pregiudizi, interessi politici e problemi sociali e xenofobia. Se questo è il razzismo collegato al nazionalismo. Dobbiamo difendere la nostra nazione, la difesa della razza diceva dagli ebrei, dai neri, in questo caso contemporaneo, dagli invasori, dagli immigranti. E il razzismo starebbe alla base di tutti i massacri, genocidi che insanguinarono l'Europa e non solo negli ultimi 120 anni. Perché ho cambiato qua un po' la formulazione, perché e questi non solo l'Europa, perché noi stiamo vivendo oggi un genocidio a Gaza, in Cisgiordania palestinese, che apparentemente entra in tregua ma continua a bombardare. Si discuteva anche questo, chi è oggi un fondamento del neorazzismo, oggi da 30-40 anni, una retorica dell'inclusione e dell'esclusione che enfatizza invece delle questioni biologiche le differenze di identità culturale. Questo è quello che si fa oggi, ancora, tradizioni e eredità. Noi abbiamo delle identità culturali diverse dai immigranti che vengono dall'Islam. Noi abbiamo delle identità culturali diverse dai immigranti che vengono dall'India. Noi abbiamo identità culturali diverse dagli tutti gli immigranti che vengono dall'Africa, sia magrebini che subsahariana. Questo fondamentalismo culturale è molto, io mi ricordo che i primi manifesti della Lega, ancora Lega Lombarda, mettevano un capo indiano dicendo guardate che cosa succede, hanno lasciato che lo hanno invaso e sono persi. Aveva anche, no? Non possiamo perdere le nostre tradizioni, la nostra identità. Ci sono delle incommensurabilità delle differenze culturali. Non possiamo, è acqua e olio, non si misturano. Legittima l'esclusione dello straniero visto come opposto al nazionale, al cittadino extracomunitario o clandestino. Io sarei un extracomunitario. Le relazioni tra culture diverse sono per natura ostili e reciprocamente distruttive. Le culture diverse devono essere tenute separate per il loro bene.
questo è anche, sta dietro una lettura del melting pot, ma separato. Siamo un tutto dentro di uno stesso padellone, ma separati. Come ieri, io prenderò, per quello che adesso è la parte più teorica, parte sul razzismo, una frase di Fanon, no? Di Frantz Fanon, che mi guida, no? E del suo libro, sempre del suo primo libro, Pelle nera, maschere bianche. Lui dice molto chiaramente: difendiamo una volta per tutti il seguente principio: una società è razzista o non lo è. Non c'è un mezzo termine. Finché non ci rendiamo conto di questo, trascureremo molti problemi. Dubbi? Qualcosa? Anche da casa? Questa sarebbe Marco Antonio versione 1.0. Adesso passiamo a versione 2.0. 2.0. Io non ho avuto neanche il tempo per alcune cose di approfondire. Questi sarebbero tre autori che io avrei voluto parlare di loro e delle loro teorie, dei loro libri. Uno è brasiliano, a sinistra, Silvio Almeida, l'altro è di origini portoghese, che ha studiato, in questo suo libro c'è in italiano Memoria della piantazione, della plantation, anzi c'è in tutto il mondo perché è diventato un successo. Grada Quilomba è la sua tesi di dottorato, lei è una psicologa, e lui, non ho messo il nome, ma è apparso già in laboratorio Brasile, Achille Mbembe, cui le riflessioni sulla ragione africana o sulla necropolitica sono piuttosto note nell'ambiente accademico italiano. Anzi, Didier Contadini ha tradotto un libro, ha una traduzione di un libro di Achille Mbembe. Allora, io parlerò principalmente di questo libro a sinistra, di Silvio Almeida. Vedete che ci saranno altri autori, principalmente nelle puntate prossime, i Grada Quilomba e Achille Mbembe. Questa volta io prenderò l'inizio di questo libro, Razzismo strutturale, per parlare della teoria sul razzismo, per arrivare a che cosa è il razzismo strutturale. Silvio Almeida è un avvocato, è stato fino a poco tempo fa ministro del governo Lula, è uscito per una questione molto dura, difficile, la sorella ministra anche del governo Lula, eh, la sorella di Marielle Franco, tra altre donne le hanno accusato di assedio sessuale, per cui sarebbe adesso quasi un stigma, un problema, un anatema parlare di Silvio Almeida, ma comunque è lui che ha scritto questo libro e questo è il dibattito. Molte delle cose che sono dette in questi libri per me portano una specie di identitarismo, di vorrei un po', ma io li metto come sono e poi noi avremo anche tempo di dibattere. Questo non è una frase sua, ma è quasi una frase sua, un paragrafo suo. Il razzismo è una conseguenza della struttura
sociale stessa. Questa è la parte che noi poi andremo fino alla fine, cioè del modo normale in cui si costituiscono le relazioni politiche, economiche, giuridiche e persino familiari. Il razzismo non è, e poi noi vedremo, qualcosa che viene dal niente, viene da queste, delle relazioni politiche, delle relazioni economiche, delle relazioni giuridiche, delle relazioni familiari, perché il razzismo parte anche dalla socializzazione. Non è una patologia sociale o un disturbo istituzionale, non è che uno si sveglia pazzo e diventa razzista. E non è solo perché una istituzione lavora male. Il razzismo è strutturale, parte della struttura. La società è razzista o non lo è. I comportamenti individuali e i processi istituzionali derivano da una società in cui il razzismo è regola. Ci sono dei comportamenti individuali razzisti, ci sono delle istituzioni razziste che agiscono in modo razzializzato, ma questo è di una società in cui il razzismo è la regola, non l'eccezione. Torniamo un pochino ancora, ancora sulla questione della razza per mettere insieme questo aspetto relazionale e storico. Dietro la razza c'è sempre conflitto. Il potere e la decisione, quindi è un concetto relazionale e storico. Prima è la relazione, poi è il concetto sulla relazione. Il fatto è che la nozione di razza è ancora un fattore politico utilizzato per naturalizzare le disuguaglianze e legittimare la segregazione o il genocidio. Che subito dopo il 7 ottobre del 2023 uscissero delle memme che rimettevano gli israeliti a uccidere dei ratti, dei topi, non è un caso. La razza è un concetto il cui significato può essere compreso solo in una prospettiva relazionale, mi ripeto, è una relazione sociale, il che significa che la razza si manifesta in atti concreti che hanno luogo all'interno di una struttura segnata da conflitti e antagonismi. Non è univoco, c'è reazione, c'è resistenza, c'è conflitto, c'è imposizione, c'è potere. Diamo un'altra definizione di razzismo, ancora per andare a rielaborare questo concetto. Il razzismo è una forma sistematica, non è una forma aleatoria. Non è che un giorno c'è, l'altro non c'è, un periodo esiste, l'altro non esiste. Di discriminazione basata sulla razza, che si manifesta attraverso pratiche consapevoli o inconsapevoli, che portano ai svantaggi o privilegi. Qualcuno è svantaggiato, qualcuno ci guadagna. Per l'individuo a seconda del gruppo sociale, potrei mettere il gruppo razzializzato a cui appartengo. Iniziamo a distinguere tre concetti: razzismo, pregiudizio razziale e l'altro discriminazione razziale. Il pregiudizio è più facile, c'è una definizione che è
molto più tranquillo. Il pregiudizio razziale è un giudizio basato su stereotipi, su individui appartenenti a un particolare gruppo razziale, che può o meno sfociare in pratiche discriminatorie. Io inconsapevolmente, perché mia madre diceva che quando ero piccolo l'uomo nero mi veniva a prendere, io mi spavento, sono per strada, guardo male un uomo nero. Non descrive nel suo libro che lui è sull'autobus e c'è un bambino che lo vede e inizia a gridare: l'uomo nero, l'uomo nero, l'uomo nero. Questo è inconsapevole, è un pregiudizio. Invece la discriminazione significa differenziare proprio. La discriminazione razziale invece è l'attribuzione di un trattamento differenziato ai membri di gruppi razzialmente identificati. Ditemi voi, do un esempio. Io vivo da ormai 39 anni in Italia. Perché io non voto? Io insegno in università, ho insegnato nelle scuole superiori, suono dappertutto. Ho due figli italiani, una donna italiana. Io non voto. Questa è una discriminazione razziale. Perché, come dicono in TV, sono cittadini di serie B, cittadini di serie C? Perché? Pertanto il requisito fondamentale per la discriminazione è il potere, ossia la possibilità di un uso effettivo della forza, senza il quale non è possibile attribuire vantaggi o svantaggi sulla base della razza. Perché io arrivo in Italia e mi mandano in Albania? Perché io esco dal mio quartiere periferico di Rio de Janeiro e la polizia mi deve perquisire? E questo non succede nella zona sud di Rio. Esiste l'impiego, questo è un modo di discriminare. Ancora, esistono diversi tipi di discriminazione. La discriminazione diretta è il rifiuto palese di individui o gruppi sulla base della razza. Presuppone, e quando dico razza qua, è tutti anche gli sviluppi che la razza può avere. Se io dico immigranti, sto razzializzando lo stesso. Se io dico extracomunitario o clandestini, è un modo di razzializzare. Solo se noi non pensiamo che razza sia solo colore di pelle. Per cui non lo è. Presuppone che le persone siano discriminate sulla base di un unico vettore e che l'imposizione di un trattamento svantaggioso richieda l'intenzione di discriminare. Può essere anche per il colore della pelle. Mio figlio è andato, questo figlio è già grande, è andato alla fine di Capodanno a Berlino. L'unico che è stato perquisito è stato lui. Nessuno dei suoi amici, nessuno veniva dall'Italia. Ha fatto vedere una carta d'identità italiana. È stato l'unico requisito. Lui ha detto, lo so già, lo so già. La discriminazione indiretta
è un processo in cui la situazione dei minoritari oppure i gruppi razzializzati viene ignorata, discriminazione di fatto, o a cui vengono imposte regole di neutralità razziale senza tenere conto dell'esistenza di differenze sociali significative, discriminazione di diritto o discriminazione per impatto negativo. È una neutralità, ma le discriminazioni possono anche essere positive. L'esempio sono le politiche di affermazione positiva. La discriminazione positiva è definita come la possibilità di concedere un trattamento differenziato a gruppi storicamente discriminati. Esempio, il primo grande esempio di affermazione positiva è stato in India, subito dopo la formazione dello Stato indiano. Quelle persone di caste inferiori che non potevano avere accesso a determinate cose, per esempio scuole, università, a loro sono stati dati un modo di accesso più facile agli studi. Questo è stato fatto anche negli Stati Uniti durante gli anni 1900, negli anni 60 del secolo scorso, e sono stati ritirati adesso negli Stati Uniti. L'anno scorso la Suprema Corte ha tolto con le politiche di affermazione positiva. In Brasile è stato introdotto nel primo governo Lula, 2002-2003, perché si è verificato che nelle università pubbliche, perché le migliori università in Brasile sono le pubbliche, al contrario del concetto nordamericano, e le persone più avvantaggiate economicamente potevano accedere alla scuola privata fino a un certo momento, avevano condizioni, poi quando si arrivava all'università, evidentemente erano preparate meglio, andavano nelle scuole pubbliche e le persone che socialmente dovevano frequentare le scuole pubbliche non entravano. Guarda caso, le università pubbliche brasiliane avevano un 2% di afrodiscendenti. 2%. Poi io vi darò più avanti i dati, ma il Brasile è il secondo paese nero del mondo, dopo solo la Nigeria. Come popolazione. Allora sono iniziate le famose quotas, dove un sistema tra scuola pubblica e affermazione della propria identità nera o parda come io, eccetera, si potevano entrare, avevano dei percorsi più, diciamo, facilitati, avevano garantiti, non facilitati, garantiti determinate. Questo rapporto negli ultimi 20 anni ha cambiato l'università brasiliana pubblica. Quasi metà è diventata università con discendenti di afrodiscendenti, di indigene, eccetera, eccetera. Cambiato, no? E questa è una discriminazione positiva. La negativa l'abbiamo già visto, quella che causa danni e svantaggi. È come se io dicessi, esistono più problemi nei licei del meridione e allora le università pubbliche hanno più diritto all'accesso, non so, ai concorsi di medicina. Qua sarebbe uno scandalo.
Allora, torniamo a definizioni di razzismo più corte. Il razzismo che si concretizza nella discriminazione razziale è definito dalla sua natura sistemica. La discriminazione può essere episodica, invece il razzismo è sistemico. È un processo in cui le condizioni di subalternità e di privilegio distribuite tra i gruppi razziali vengono riprodotte nelle sfere della politica, dell'economia e delle relazioni quotidiane. Adesso noi vedremo questi tre aspetti in quello che è chiamato prima i razzismi, razzismi individualistica nella concezione individualistica, nella concezione istituzionale e nella concezione strutturale. In termini didattici, le concezioni del razzismo possono essere classificate in tre: individualistica, che non mi piace molto perché in portoghese sarebbe individuale, ma individuale qua non rende tanto. Istituzionale e strutturale, corrispondenti rispettivamente ai seguenti criteri relazionali: il rapporto tra razzismo e soggettività, tra razzismo e Stato, per cui politico, tra razzismo ed economia. Tranquillo fino a qua? Molto chiaro? Spero. La concezione individualistica, è perché dire concezione individuale sarebbe un'altra cosa. Allora ho trovato come traduzione questa. Il razzismo, secondo questa concezione, è visto come una sorta di patologia o anormalità. È quando io dico si tratterebbe di un fenomeno etico o psicologico di natura individuale o collettiva attribuito a gruppi isolati. Di solito, quando succedono episodi di razzismo, molti elementi della politica dicono questo. No, è una cosa isolata. È stato quello che ha detto Giorgia Meloni dal bracciante bengalese. No, questo è un caso isolato. No. Allora, è una concezione individualistica del razzismo. Da questo punto di vista non esistono società o istituzioni razziste, ma individui razzisti che agiscono da soli o in gruppo. Questo non esclude che esistono individui che agiscono da soli. Come vi ho detto, il bambino che si è svegliato ha visto Fanon dentro dell'autobus con la mamma, non aveva mai visto un uomo nero e era l'uomo nero. E lui ha iniziato a gridare. C'era una paesana, non so se abita ancora, non la vedo da tantissimo tempo, era arrivata molto prima di me in Italia, per cui 50 anni fa. Diceva che una volta a Piazza San Babila un cane l'ha vista e l'ha visto. Non attaccava nessuno, ma non aveva mai visto una persona nera. In maniera istintuale. Individuale, sembra una patologia, no? Ma questo non significa, esistono i casi, ma questo non significa che non esistono società e istituzioni razziste, che non esiste tutta una struttura che ha fomentato questo.
io non mi sto molto su questa cosa, magari torniamo quando parlerò più del razzismo quotidiano con la Quilomba, cosa che inizierò la prossima lezione parlando un po' di questo e poi entrando in questo, perché oggi non è stato possibile pensare questo. Il libro è molto interessante, quello Memoria delle Piantagioni. È un libro molto interessante, vi raccomando, è facile da leggere. È una tesi di filologia, ma scritta in maniera molto facile e solo con esempi concreti, quotidiani. Invece la concezione istituzionale, fino a poco tempo fa, era quella più seguita anche dai movimenti antirazzisti. No? In questa prospettiva, e allora ne andiamo un pochino più a fondo, il razzismo non si limita al comportamento individuale, ma viene trattato come un risultato del funzionamento delle istituzioni che vengono ad agire in una dinamica che conferisce, anche se indirettamente, i svantaggi e i privilegi basati sulla razza. Io ho dato l'esempio delle università in Brasile, ma lo stesso succedeva, per esempio, nel Ministero degli Affari Esteri. Tu non vedevi un ambasciatore nero fino a che non si sono creati, si è istituzionalizzato delle quote anche nel funzionalismo pubblico brasiliano. Prima di Lula non c'era stato mai un giudice della Corte Suprema nero. E vi dico, il Brasile, che oggi 50 persone, 50, più di 50 persone si dichiarano nei censi brasiliani, no? Nelle statistiche, come afrodiscendenti nelle due categorie razziali che mettono nero e pardo. Mm? Lì è l'istituzione. Perché adesso? La tesi principale di chi sostiene l'esistenza del razzismo istituzionale è che anche i conflitti razziali fanno parte delle istituzioni. E anche dentro le istituzioni ci sono conflitti razziali. Le istituzioni sono egemonizzate, questa è una parola importante, egemonia, specialmente perché siamo in Italia, il Gramsci ci è passato, da alcuni gruppi razziali che utilizzano i meccanismi istituzionali per imporre interessi politici ed economici. Allora, dentro delle istituzioni esiste questa relazione, è una relazione che può essere conflittuale, egemonica, di dominio. La concezione istituzionale del razzismo considera il potere come elemento centrale delle relazioni razziali. In effetti, il razzismo è dominio. Si stabilisce una relazione razziale, razzista, razzializzata, diciamo così, per esercitare un dominio che può generare un antagonismo, un conflitto. Nel caso del razzismo istituzionale, il razzismo si manifesta attraverso la definizione di parametri discriminatori basati sulla razza. Qua sono questioni che io metterei più proprio in dubbio in questione, perché c'è una discriminazione basata anche economicamente, culturalmente, di capitale culturale. Io non riesco a passare nei concorsi per diplomatici brasiliani, che è uno dei concorsi più difficili delle carriere pubbliche, se non il più difficile,
che deve sapere un portoghese molto buono, parlare almeno 2 lingue di maniera fluente. E chi non ha avuto un'educazione da quando è bambino, frequentato le scuole o ha viaggiato, essendo figlio di diplomatici, non è andato nelle scuole, non può parlare inglese e francese fluentemente. Per cui anche la discriminazione ha un effetto lì nelle istituzioni economico, culturali, capitale culturale, come diceva Bourdieu, che servono a mantenere l'egemonia del gruppo razziale al potere, sia uomo bianco. Anche le donne scarseggiavano nelle carriere diplomatiche. Donne nere non se ne parla, adesso un po' di più non se ne parlava. L'uso del termine egemonia non è casuale, poiché il gruppo razziale di potere dovrà affrontare resistenze. Non si egemonizza così gratuitamente. C'è un processo, una relazione che è di conflitto, che è di dibattito, che è di resistenza. Per gestire i conflitti, il gruppo dominante dovrà assicurarsi il controllo delle istituzioni, non solo usando la violenza, che può essere anche la violenza istituzionale, legislativa, giuridica, ma producendo consenso sul suo dominio. Questo Gramsci ha analizzato verso la cultura, no? La cultura egemonica, la cultura popolare, come si passavano queste cose. Ma anche questo dentro delle istituzioni in rapporto a un'istituzione che ha degli, degli comportamenti razziali. Esatti. In questo modo i conflitti e gli antagonismi che interessano le istituzioni possono sfociare in una riforma che modifica le regole. Dentro dell'antagonismo, come è il caso brasiliano del Ministero degli Affari Esteri, questo ha cambiato le regole. Hanno stabilito anche lì delle quote per entrare. I modelli operativi e le prestazioni istituzionali. Non ha cambiato tutto, ma questa egemonia è stata messa in discussione e ha dovuto e si è passato a un processo legislativo. Sono passate delle leggi interne, dei concorsi che hanno cambiato, sono cambiati. Ma né tutte sono fiore. Secondo Hamilton e Ture, questo è un testo molto più di quasi 50 anni, quasi 60 anni. Il razzismo istituzionale è meno evidente, molto più sottile, meno identificabile in termini di individui specifici che commettono gli atti. Perché sono dentro le istituzioni, nelle regole, nei comportamenti delle persone nelle istituzioni. Tuttavia, avvertono gli autori, non è meno distruttivo per la vita umana. Perché ha origine nel funzionamento di forze consolidate e rispettate nella società e quindi ricevi una condanna pubblica molto minore rispetto al razzismo individuale. L'esempio che loro danno è eclatante. Non so se la città, posso guardare qua un momento. Da Birmingham, nell'Alabama, allora c'era stato
dei terroristi bianchi, supremacisti bianchi, che avevano bombardato una chiesa, che è un atto di razzismo individuale, no? Una igreja, una chiesa nera, e uccidono 5 bambini. È evidente che questo ha una ripercussione molto grande. Ma in quella stessa città 500 bambini neri muoiono ad ogni anno per mancanza di cibo adeguato, di alloggio, di installazioni sanitarie, mediche, e altrettante migliaia sono distrutti, mutilati fisica, emozionalmente, intellettualmente, per conto delle condizioni di povertà e discriminazione. Questo in funzione del razzismo istituzionale, per le regole, per le leggi che il gruppo supremacista di bianco impone alla città. Quando una famiglia nera si cambia casa per un quartiere bianco, è subito ricevuta sassate, bruciata o espulsa. Questo era nell'Alabama degli anni 60 del discorso. Per cui istituzionalmente la società, magari l'atto individuale era più eclatante, no? Subito tutti hanno condannato il signore che ha dato l'intervista sui braccianti che abbiamo fatto vedere, no? Braccianti, adesso non mi viene il nome, Singh, eh, perché aveva parlato, ma la situazione generale di tutti i braccianti bengalesi che è pessima, tremenda, che sono andati in piazza e tutto. Chi ha parlato? Ad oggi nessuno ne parla più. O delle ragazze senegalesi che era morto anni fa in Calabria, eccetera, eccetera, eccetera. Il razzismo istituzionale è più sottile, passa dall'istituzione. Gli stessi autori, Hamilton e Ture, sottolineano anche il fatto che le istituzioni agiscono per formulare regole e imporre standard sociali che privilegiano a un certo gruppo razziale, in questo caso i bianchi, che beneficiano delle condizioni create da una società organizzata su base di norme e standard dannose per la popolazione nera. Se vogliamo, io non ho nessuna voce in capitolo sulle leggi italiane, perché non voto. No, perché non voto. Sì, perché un voto sarebbe la voce, non avete neanche voi. Ma idealmente non diremo, no? Io mi devo, voi potete fare qualcosa per non contro i treni in ritardo. Io? No, perché no? Mio figlio poi, io no. I figli, mia moglie. Così come le azioni di un'istituzione. E noi passiamo di qua. Ci sono dei dubbi questa concezione istituzionale da dove passa il razzismo. E adesso passo a quella che è il nostro obiettivo, il nostro punto di approdo d'arrivo.
Anche a casa, se avete dei dubbi, dite. Così come le azioni di un'istituzione sono condizionate da una struttura sociale preesistente, con tutti i conflitti che vi sono insiti, anche il razzismo che queste istituzioni esprime fa parte di quella struttura. E qua c'è una discussione che non è facile, perché molti mettono insieme struttura e istituzione quando parlano. Silvio Almeida fa questa distinzione e ha, almeno dal punto di vista sociologico, ha tutta la ragione. Una struttura è diverso di un'istituzione. È abbastanza diverso. E lui vuole portare questo non nelle istituzioni singole o nel corpo dello Stato, ma nelle strutture che formano, che danno forma a tutte le istituzioni, a tutta la società. Allora dice che le azioni dell'istituzione non vengono dal niente, sono condizionate da una struttura sociale preesistente, di solito ancorata sulle forme economiche, sulle forme culturali. Le istituzioni sono solo la materializzazione di una struttura sociale o di una modalità di socializzazione che ha nel razzismo una delle sue componenti organiche. E questo è molto, anche qua si discute, in Brasile si discute molto su questa questione. Perché la Costituzione brasiliana condanna il razzismo espressamente. Esistono leggi, è nel codice penale il crimine di razzismo. Tu paghi, come tutti i codici penali, paghi individualmente. Per cui dentro dell'istituzione si è formata, l'istituzione dello Stato, si è creato, e non è da oggi, non è dall'88 dell'ultima Costituzione, era già iscritto dagli anni 50, 40-50, la legge Afonso Arinos. Solo che nel periodo, va dal 50 fino agli anni 80, molto di questa legislazione non era applicabile. È iniziata ad essere applicabile dopo la caduta della dittatura militare e con la nuova Costituzione, di maniera, e anche per una serie di leggi che sono state varate e dei accordi della Corte Suprema brasiliana, anche come la questione delle quote, dell'insegnamento della storia dell'Africa in Brasile, che io non ho studiato, proprio, magari le capitali. Quello che lui dice è che le istituzioni sono razziste perché la società è razzista. Chi è lo stesso che dice Fanon, in altre parole. No. O la società è razzista o non lo è. O la sua struttura non è razzista. Non è che tutte le società devono essere per forza razziste, non stiamo anche se non è stato così, ma c'è. Sono alcune che le persone non vedono. Quali sono le implicazioni di questa concezione strutturale? Il razzismo fa parte dell'ordine sociale, non è qualcosa creato dall'istituzione, ma riprodotto da essa. La istituzione riproduce quest'ordine.
In una società in cui il razzismo è presente nella vita di tutti i giorni, dove le domestiche sono nere, fino a poco tempo fa le domestiche non avevano neanche contratto di lavoro in Brasile, erano tutte nere, praticamente. La classe media ha usato abbondantemente sempre le domestiche, classe media e classe ricca. Io sono cresciuto con le domestiche a casa, quasi unanimemente nere, che è una riproduzione. Il Brasile è non so se sapete di questo, è uno dei pochi paesi al mondo che ci sono le stanze davanti, no? E dietro c'è una stanza per la domestica, negli appartamenti, e che le domestiche potevano usare solo l'ascensore di servizio. Questo che si chiama struttura. Questa è struttura sociale. In una società in cui il razzismo è presente nella vita di tutti i giorni, convivi con questo. Le istituzioni che non affrontano attivamente la disuguaglianza razziale come un problema riproducono facilmente le pratiche razziste che sono già considerate normali nella società. Se non ha, la prima implicazione è che se l'istituzione non hanno una politica così, se non si combatte dentro dell'istituzione questo razzismo strutturale che è quotidiano, non succede niente. Io, l'ultimo anno che ho fatto come supplente nella scuola pubblica, nelle sale dei professori, erano in una scuola professionale, con molti ragazzi migranti, molti, quasi metà, 30-40%. Il problema dentro della sala dei professori parlare era sempre degli immigrati, ma era costante. Non sanno che cosa fare questi insegnanti. Si sentono minacciati, invasi, anche perché talvolta sono anche molto aggressivi verso gli insegnanti. Ma se tu non fai niente per questo continua lì dentro. Questo non cambia. La seconda implicazione: il razzismo non si limita alla rappresentanza. Non basta, sebbene sia essenziale, la semplice presenza di persone di colore, ho lasciato di colore perché è venuto così la traduzione, non mi piace chiamarlo, non mi piace quando mi chiamano che sono una persona di colore, devo cambiare, scusatemi, o di altre minoranze negli spazi di potere e decisionale, non significa che l'istituzione smetterà di agire in modo razzista. Non basta mettere un rappresentante degli immigranti nel, nel, nel comitato scientifico del Museo delle Culture di Milano, caso sono stato io. Non basta. Sei buttato praticamente fuori. Non basta, è solo per fare. Io ho visto, per 2 anni ho visto questo. Arrivo alle conclusioni, sono due, sono più grandi come conclusione. L'enfasi sull'analisi strutturale del razzismo non esclude gli individui razzializzati, ma li vedi come parte integrante e attiva di un sistema che, pur rendendo possibili le loro azioni, è da loro creato e ricreato in ogni momento.
un individuo razzializzato, un gruppo razzializzato è attivo dentro di questo sistema. Li subisce, ma li ricrea, li combatte, no? Come insegna Anthony Giddens, conoscete il sociologo inglese, la struttura è abilitante, non solo limitante. No, se siamo dentro di una struttura, ma siamo anche abilitati a combatterla. No? Siamo dentro dell'università e quella ci limita. Noi dobbiamo anche, abbiamo la possibilità, il che rende possibile alle azioni ripetute di molti individui di trasformare le strutture sociali. Questo è anche vero. Io ho subito, ma io ho provato molto dentro del comitato scientifico, li rompevo, li chiedevo le riunioni, tutto quello che potevo fare. Ero rappresentante di un foro di migranti, dovevo farlo. Capire che il razzismo è strutturale e non un atto isolato di un individuo, di un gruppo, ci rende ancora più responsabili nel combattere il razzismo e i razzisti. Avere questa coscienza. Il cambiamento della società non avviene solo denunciando, ripudiando moralmente il razzismo. Dipende innanzitutto dalla presa di posizioni o dall'adozione di pratiche antirazziste. Sono due conclusioni. Siamo dentro di questa struttura, dobbiamo conoscerla, dobbiamo studiarle, dobbiamo pensare in questa cosa, ma partire anche per delle posizioni, adozione di pratiche antirazziste, che non credere che dentro di queste strutture sono anche abilitanti, non solo ci limitano, perché sennò è meglio chiudere la baracca, come si dice, non portare avanti. Allora, grazie e alla prossima settimana. Di casa avete delle domande? Sono 4:34. Questa è la mia amica Rosa Emilia. Noi che siamo per la città. L'ho presa come compagna di questo viaggio qua, antirazzista. Se non ci sono cose, noi qua togliamo. Va bene?